Cos'è tutta sta luce? È forse la mia ora? Sarebbe stato meglio. Forse. Saranno i traumi infantili? Si dice così per tutto. Magari perché è vero. È uno dei dieci comandamenti, non uccidere. Smettila, sono innocente. E la collana dove l'hai messa? Lo scemo l'ha buttato in un tombino vicino casa sua. Zitti. Il pentimento esiste, pentiti subito. Non ho fatto nulla. Che Dio ci perdoni. Soltanto un pentimento del futuro. Soltanto un pentimento del futuro. Soltanto un pentimento del futuro. Soltanto un pentimento del futuro.